musica vai mitico un'altra prova da maestro il più grande pelota del mondo musica ciao si è Zivo sto partendo adesso hai visto la gara in tv? bella vero? ok dai a dopo musica che gara che gara chissà che adrenalina in pista a mille i sorpassi la potenza le frenate ah and the winner is Alex Alex ti mancano solo due giri per il momento sei sei conto come si comporta la macchina? ragazzi l'auto si comporta bene qui è tutto sotto controllo mi sono riservato l'asso nella manica per il gran finale ho già la vittoria in mano ok dacci dentro con l'acceleratore prendigli la scia e passalo in staccata alla prossima curva siamo tutti con te musica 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 ecco ecco e e solito è già qui. Ho uno strano presentimento. Speriamo di no. Speriamo di no. Speriamo di no.